Dialogo della moda e della morte Moda, madama morte Morte, aspetta che sia l'ora e verrò senza che tu mi chiami Moda, madama morte Morte, vattene al diavolo, verrò quando tu non vorrai Moda, come se io non fossi immortale Morte, immortale, passato già più che il millesimo anno Che son finiti i tempi degli immortali Moda, anche madama petrarchezza come fosse un lirico italiano del Cinque o dell'Ottocento Morte, o care le rime del Petrarca Perché vi trovo il mio trionfo E perché parlano di me quasi dappertutto Ma insomma, levamiti d'attorno Moda, via, per l'amore che tu porti ai sette vizi capitali Fermati tanto o quanto e guardami Morte, ti guardo Moda, non mi conosci? Morte, dovresti sapere che ho malavista e che non posso usare gli occhiali Perché gli inglesi non ne fanno che mi valgano E quando ne facessero io non avrei dove me li incavalcassi Moda, io sono la moda, tua sorella Morte, mia sorella Moda, sì Non ti ricordi che tutte e due siamo nate da caducità? Morte Che no a ricordare io che sono nemica capitale della memoria Moda, ma io me ne ricordo bene E io so che l'una e l'altra tiriamo parimenti a disfare e a rimutare di continuo le cose di quaggiù Benché tu vadi a questo effetto per una strada e io per un'altra Morte E in caso che tu non parli col tuo pensiero o con persona che tu abbi dentro alla strozza Alza di più la voce e scolpisci meglio le parole Che se mi vai borbottando tra denti con quella vocina da ragnatelo Io ti intenderò domani Perché l'udito, se non sai, non mi serve meglio che la vista Moda, benché sia contrario alla costumatezza E in Francia non si usi di parlare per essere uditi Pure perché siamo sorelle e tra noi possiamo fare senza troppi rispetti Parlerò come tu vuoi Dico che la nostra natura e usanza comune è di rinnovare continuamente il mondo Ma tu fino da principio ti gittasti alle persone e al sangue Io mi contento per lo più delle barbe, dei capelli, degli abiti, delle masserizie, dei palazzi e di cose tali Bene vero che io non sono però mancata E non manco di fare parecchi giochi da paragonare ai tuoi Come ver di grazia sforacchiare quando orecchi, quando labbra e nasi E stracciarli con le bazzecole che io vappiccico per lì fuori Abbruzzacchiare le carni degli uomini con i stamper oventi che io fo e che essi vi improntino per bellezza Sformare le teste dei bambini con fasciature e altri ingegni Mettendo per costume che tutti gli uomini del paese abbiano a portare il capo di una figura Come ho fatto in America e in Asia Storpiare la gente con le calzature snelle Chiuderle il fiato e fare che gli occhi le scoppino dalla strettura dei bustini E cento altre cose di questo andare Anzi generalmente parlando Io persuado e costringo tutti gli uomini gentili a sopportare ogni giorno Mille fatiche e mille disagi E spesso dolori e strazi E qualcuno a morire gloriosamente per l'amore che mi portano Io non vuol dire nulla dei mali di capo, delle infreddature, delle flussioni di ogni sorta Delle febbri quotidiane, terzane, quartane Che gli uomini si guadagnano per ubbidirmi Consentendo di tremare dal freddo o affogare dal caldo secondo che io voglia Difendersi le spalle coi panni lani e il petto con quelli di tela E fare di ogni cosa a mio modo, ancorché sia con loro danno Morte, in conclusione io ti credo che mi sii sorella E se tu vuoi, l'ho più per certo della morte Senza che tu me ne cavi la fede del parrocchiano Ma stando così ferma, io svengo E però, se ti dà l'animo di corrermi al lato Fa di non vi crepare Perché io fugo assai E correndo mi potrai dire il tuo bisogno Se no, a contemplazione della parentela Ti prometto, quando io muoia Di lasciarti tutta la mia roba E rimanti col buon anno Moda Se non avessimo a correre insieme al palio Non so chi delle due si vincesse la prova Perché se tu corri Io vo meglio che al galoppo E a stare in un luogo Se tu ne svieni Io me ne struggo Sicché riprendiamo a correre E correndo, come tu dici Parleremo dei casi nostri Morte Sia con buon ora Dunque, poiché tu sei nata dal corpo di mia madre Seria conveniente che tu mi giovassi in qualche modo A fare le mie faccende Moda Io l'ho fatto già per l'addietro Più che non pensi Primieramente Io, che a nullo stravolgo per lo continuo Tutte le altre usanze Non ho mai lasciato smettere in nessun luogo La pratica di morire E per questo vedi Che la dura universalmente in sino ad oggi Dal principio del mondo Morte Gran miracolo Che tu non abbia fatto Quello che non hai potuto Moda Come Non ho potuto Tu mostri di non conoscere La potenza della moda Morte Ben bene Dico testo Saremo a tempo a discorrere Quando sarà venuta l'usanza Che non si muoia Ma in questo mezzo Io vorrei che tu Da buona sorella M'aiutassi ad ottenere il contrario Più facilmente E più presto Che non ho fatto finora Moda Ti ho già raccontate Alcune delle opere mie Che ti fanno molto profitto Ma le sombaie Per comparazione a queste Che io ti vo dire A poco per volta Ma il più in questi ultimi tempi Io per favorirti Ho mandato in disuso E in dimenticanza Le fatiche e gli esercizi Che giovano Al ben essere corporale E introdotto Ne ho recato in pregio Innumerabili Che abbattono il corpo In mille modi E scorciano la vita Oltre di questo Ho messo nel mondo Tali ordini E tali costumi Che la vita stessa Così per rispetto del corpo Come dell'animo È più morta che viva Tanto che questo secolo Si può dire con verità Che sia proprio Il secolo della morte E quando che anticamente Tu non avevi altri poderi Che fosse E caverne Dove tu seminavi ossami E polverumi al buio Che sono semenze Che non fruttano Adesso Hai terreni al sole E genti che si muovono E che vanno attorno Col loro piedi Son roba si può dire Di tua ragione libera Ancorché tu Non le abbi mietute Anzi subito Che le nascono Di più Dove per l'addietro Solevi essere odiata E vituperata Oggi però per la mia Le cose sono ridotte In termine Che chiunque Entelletto Ti pregia E loda Anteponendoti alla vita E ti vuol tanto bene Che sempre ti chiama E ti volge gli occhi Come alla sua Maggiore speranza Finalmente Perché io vedeva Che molti Si erano vantati Di volersi fare Immortali Cioè non morire interi Perché una buona parte Di sé Non ti sarebbe Capitata sotto le mani Io Quantunque sapessi Che queste erano Cianze E che quando costoro O altri vivessero Nella memoria E degli uomini Vivevano come dire Da burla E non godevano Della loro fama Più che si patissero Dell'umidità Della sepoltura A ogni modo Intendendo che Questo negozio Degli immortali Ti scottava Perché parea Che ti scemasse L'onore E la riputazione Ho levata via Quest'usanza Di cercare L'immortalità Ed anche Di concederla In caso che pure Qualcuno La meritasse Di modo che Al presente Chiunque si muoia Sta sicura Che non ne resta Un briciolo Che non sia morto E che gli conviene Andare subito Sottoterra Tutto quanto Come un pesciolino Che si è trangugiato In un boccone Con tutta la testa E le lische Queste cose Che non sono poche Né piccole Io mi trovo A aver fatte Finora Per amor tuo Volendo accrescere Il tuo stato Nella terra Com'è seguito E per questo effetto Sono disposta A fare ogni giorno Altrettanto E più Con la quale Intenzione Ti sono andata Cercando E mi pare A proposito Che noi Per l'avanti Non ci partiamo Dal fianco L'una dell'altra Perché stando Sempre in compagnia Potremo consultare Insieme Secondo i casi E prendere Migliori partiti Che altrimenti Come anche Mandarli meglio In esecuzione Morte Tu dici il vero E così Voglio che facciamo Morte Morte